Vai Dede, non lo stare per ultimi, vai! Oh, c'è la strada di Ricode, non da far spazzire, io non lo so, veramente cazzo! La strada di Ricode, non lo stare per la strada di Ricode, così, non lo stare per lì, non lo stare per la strada di Ricode. e poi si tratta di un'altra parte andatevene fuori dalle palle oh ma bene andate avanti prezzo avanti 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 avanti